Non fai i postieri, io beviamoci su. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti soffrici auguri, tanti auguri a te. Dio una cosa bellissima su Jack, dai. Oh, Antonella ci siamo dimenticati. Dio una cosa bella su Jack, Antonella. Jack, non lo so, comunque auguri 100 di questi giorni. 100 soli. 200 di questi giorni. Io vi riprendo, io vi riprendo. Allora, per i miei 57 anni... Guardate l'uccellino, guardate l'uccellino. Valeria, dove cazzo hai il bicchiere? Ah, il tuo bicchiere è questo qui. Ecco, Jack. Ok, ok, ecco qui. Valeria, sei qui per il mio... Miau, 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 miau. Ah, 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 ah. 57esimo anno di età, giusto? Anagrafico, sopra. Allora, dichiaro, anagrafico, giusto. E non ti pensai, senti, non dè. Eh sì, però non puoi fare i commenti. Sto a fare la dichiarazione. Ecco, ecco le chitarrine. Allora, io, io, dai, dai. Ecco i coglioni, questi chitarrine. Oh, da le chitarrine, eh, che parli. È la carta unica, fai la carta unica. Eh, fai la carta unica. Senti, stai a fare la dichiarazione, cioè... Ah, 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 ah. Stai a fare la dichiarazione, io, dai. È incredibile. Adesso ti lo faccio vedere. Allora, siccome io sono 17 anni, e sono tuo marito, cazzo, cazzo, ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ti vedo che abbiamo scoperto questa cosa nuova, ma che lui il marito non lo sapevamo. Senta il 20% se lo ammazzano. E qui ho sentito volare un'altra bottiglia. Oh. Allora, amore mio. Amore mio, amore mio. Amore mio. No, sta parlando lui. Si sta parlando di carattere, sta parlando. Aspetta, no. Allora, signora. Quindi c'è una cosa che mi piace di questo compleanno. Sì. È che adesso lui entra nelle vostri grigie. Cazzo, signori. È uno sconto al supermercato. Ah, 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 ah. Hai visto? Ah, vabbè, vabbè, cazzo. Scusa, Raffae, vengo qua. Cioè, a 56 giorni. Il bordo chiede una cosa, per favore. Io, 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 io. Lui, hai giunto, basta, cambio. Io, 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 io. Oh, oh, oh. Ma che metto sacchi pure io? Oh, io, io. Attendo, tu che sei faticoloso. Allora, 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 allora. Allora, allora, io. Allora, senti, amore mio. Amore mio. Allora, amore mio, che dice? Allora, venga. Allora, volpe gregia, 60 o 57? Sarebbe essere volpe gregia. Ma io sono mica. C'è uno sconto al finto. No, io sono 57. Guarda, io però tu lo ti consiglio, la simplici, perché sei una figata. Ma lui, lui, cioè, ma non contare tanto. Allora, te guarda, questo lo vuol dire. La simplici, la sma, eh. Andrè, mi fai un favore. Per favore. C'è, mi sono strutturato, stai guardando. Ma hai lasciato così? Tu che c'è essere un'altra? Eh, no, anche il cazzo con le test. Non è che mi parli pure il tuo dei test. Parliamo d'amore, parliamo d'amore. Io, io, io. Parliamo d'amore. Insomma. E tu levati le finta. Basta, non soffiamo di te. Oh, finalmente ho provato la donna di me. Che non mi parla di tessere, non mi parla di carte, di credito. Esatto, mi parla solamente di vita. Di amore. Di amore. E come non siamo romantiche. Bravo, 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 bravo. Guarda come lo guarda, Roberto. Roberto, Anna, guarda come lo guarda. Si lo muove, no, sul treno. Andrà a lasciare il treno, ho capito queste cose. No, ho capito cosa, Anna. Queste tre, nessuno delle tre te l'ha dato. Antio, che cazzo è un po' più? E questo è un problema. E quale sono le cazzo che stelle? Senti, allora, io mi rifaccio. C'era tutto le stesse date solo perché si è diventato colpegrigio e poi si è diventato colpegrigio e poi si è diventato colpegrigio. Ah, certo. Eh, ma non colpegrigio, no. Però adesso devi accompagnare tu e finire il documento. E allora, che facciamo? Ciao. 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 Capito, Bruno? Oh, Dio. Dai, dai, adesso vogliamo... Ah, andate. Ora vogliamo bacio... Ora vogliamo un bacio in diretta... Declarazione ufficiale. Io. Amo le rose. Ma voglio ricercare. Ma voglio ricercare, vai a canno ricercare. Amo il trivento. Anche a me, aspetta. Allora, ora vogliamo un bacio con il linguo. Con il linguo. Non c'ho la lingua io. Ma sono stante state... Dai, vedate questo cazzo del bacio, forza, dai. Con il linguo. Il bacio con il linguo. No, è un'altra cosa proprio. È una bomba, è un fellaggio quella, è un'altra cosa. Dai, è un'altra cosa. Fellaggio con il linguo è un'altra cosa. Marco, non è. Ah, io vuoi fare un fellaggio con il linguo di fondo? No, è quello che dici tu. Fellaggio con il linguo? No, non è quello che dici. È fantastico. È fantastico. Che bacio è. Mi sono manco figli a fare un uccanere. Mi sono macchiato. Ti ero sento in basso. Io, con la lingua, ti fai la lingua, la lingua, la lingua, la lingua. La lingua. Ma perché io non le faccio con il cazzo? Oh, guarda, guarda. Ti mostro una cosa. Oh, guarda, guarda. Sì, tu coglioni, tu cazzo. Eh, che palle, no. Perché io non le faccio con il cazzo? Non è, ti conto? E tira poi, se cazzo è lì. Io. E tu metti la mano sulla destra. Devo fare la bocca, ma non è il cazzo. Io, metti la mano sulla boccia, la boccia. Ma sulla boccia. Maggio, maggio. Non rompete i coglioni. Dai. Porco Dio, ma come è schiacciato? Chiudo la telecamera perché sei tu un magello. C'è la ragione. Non fai i postieri. Io, mettermo Gesù. Che ti fa bene? Che dici di Jack? Dimmi almeno tu. Dopo che l'ho conosciuto la mia vita è cambiata. È un uomo splendido. Digli, non puoi dirmi di no, dai. Jack, non puoi dirmi di no. Dimmi una cosa su Jack. Pezzo di merda. Ma questo per chi dire che, insomma... Sì, eh. Ridi una cosa bella su Jack. È fantastico. Ah, mia, è più bella, dai, dillo meglio. Jack è una versione nazionale. Da quando la conosco mi ha cambiato la vita. Sì. Ah, una viva fig�atamente. Sì, viva! Sì, viva! Sì, viva! Sì, viva! Sì, viva! Oh, che la vuoi? Danla, c'è che diga no! Oh! Se tu vuoi, Danla Marco, grida no, no! Ah! Grazie a tutti. Grazie a tutti.